Già scorgo la perplessità e l'incredulità pervadere i vostri sguardi, ma dissiperò rapidamente il vostro scetticismo. Sappiamo in effetti che oltre il 30% della popolazione umana è rappresentata, in senso metaforico si intende, da galline e polli con scarso quoziente intellettivo. A questo gruppo appartengono accaniti adepti di oroscopi e ferventi appassionati di giochi televisivi del genere. Quanto fa e tacche, ticchete, tacche, ticchete, quanto fa uno e ticche, tacche, ticchete, tacche, più te ticchete, più che te tacche. Quanto fa uno? Insomma, tagliamo corto, perché non possiamo neanche stare qui a farci crescere la barba. Però vi posso assicurare che il mio intervento è almeno 1,13 alla 19ª volta più breve della realtà. Vedo che la signorina De Panza non si trova a suo agio con i calcoli logaritmici, ragion per cui le indicheremo che il risultato è di 10,197421. Dunque, riprendiamo, dicevamo, quanto fa 1 più etichetta 1? E qui il concorrente ansima, fondendosi in 1000 ipotesi sul risultato dell'arduo calcolo aritmetico, mentre a casa il tifo incalza. Fa 2, fa 2! Qualcuno addirittura mugugna, cavolo, non lo so. Ce l'ha proprio sulla punta della lingua, ma mannaggia non mi viene in questo momento. E allora sul più bello il conduttore del gioco rompe l'irresistibile tensione con un lapidario «Ci vediamo fra un attimo dopo la pubblicità». E dopo un quarto d'ora di merendine, gelati, mozzarelle intercalati alla promozione di macchinari e prodotti dimagranti, finalmente conosceremo la risposta al quesito. E pensate forse che a casa qualcuno lasci perdere e cambi il canale della TV, sentendosi ormai sicuro della risposta? Certo che no, assaliti da atroci dubbi, tutti sulle spine attendono il verdetto. Ed il concorrente, fra 1000 rivoli di sudore e dopo un'infinita serie di tic e di tac, esclama: B! Dice, la risposta è B! E sì, signori, dato lo scarso livello intellettuale, si offre ai candidati la possibilità di evitare l'avventuroso calcolo aritmetico, concedendo in alternativa la scelta fra 2 risposte già preconfezionate. Soltanto che, colpo di scena, il concorrente si è confuso. In questo gioco si doveva fare il calcolo. La scelta fra A e B era nel gioco precedente. Ahimè che sfortuna, se avesse risposto correttamente avrebbe vinto 1 milione. Vi rendete conto? 1 milione per fare 1 più 1. Bene, ecco spiegato il motivo dell'impianto dei geni di gallina nei cervelli di Parameci umanizzato. Va da sé che questi Parameci col cervello di gallina corrispondono al pubblico di casa, mentre per i concorrenti non c'era bisogno di impiantare nessun cervello. Quanto a coloro che concepiscono e promuovono certi programmi televisivi, potremmo definirli produttori di concime organico naturale. E qui lascio ai più perspicaci trovare il sostantivo relativo a questa definizione: vero e proprio substrato energetico metabolizzato dai cervelli di gallina. Procediamo oltre. Un secondo gruppo di parameci ha ricevuto geni estratti da pecore. Questo si spiega facilmente con il fatto che oltre il 50% della popolazione è costituita dai cosiddetti pecoroni. Chi di voi, magari a bordo del suo elicottero a Gustabel, sorvolando a bassa quota verdeggianti campagne inglesi, avesse scorto un gregge di pecore mutare repentinamente direzione,
quasi fosse mosso da invisibili aliti di brezza, comprenderà la volubilità, qual piuma al vento, non tanto della pecora, presa individualmente, ma del gruppo che ciecamente essa segue. Entriamo qui nell'intrigante universo della moda, quella moda da seguire ad ogni costo, quella moda che esalta l'apparire a scapito dell'essere. Apparire è l'abito, l'etichetta della Nutella. Essere è il monaco, la Nutella stessa. Seguire la moda e lasciar fluttuare le proprie emozioni, non secondo il proprio giudizio, bensì in balia di volatili apparenze. Illustriamo questi complessi concetti attraverso un esempio.